Imitavo, ad esempio, Totò. E voi vorrei sapere, Villa Carogna, con quell'ardire come avete osato di farmi seppellire per mia vergogna accanto a me che sono blasonato. La casta è casta e va si rispettata, ma voi perdeste il senso e la misura. La vostra salma andava sinumata ma seppellita nella spazzatura. Ancora oltre, sopportare non posso la vostra vicinanza pussolente. Ma dopo quindi che cerchiate un fosso tra i vostri pari, tra la vostra gente. E qui rispondeva Nino Taranto. Signor Marchese, non è colpa mia, io non mi avessi fatto questo torto, mia moglie è stata fatta per lì che potevo farsi lo morto. Se fosse vivo vi faria contento, pigliasse la casciolina che 4 ore e proprio morì in un momento ma ne trasissero in nata fosse. E cosa aspetti io turpe malcreato, che la mia raggiunga l'eccellenza? Se io non fossi stato un titolato avrei già dato piglia alla violenza. E fammi per pigliare questa violenza, venite da Marchese. Mi sono scucciate dei sentiti e si perde la pazienza per scappare, sono morto e sono ammazzato, ma che ti credi essere un Dio? Carino, voi capi che siamo uguali, morto se tu è morto so pure io, ognuno come nato, e tale qua! L'unico porco, come ti permetti di paragonarti a me che ebbi Natali illustri, nobilissimi e perfetti da fare invidia a principi reali? Tu quando Natale Pasqua e Epifania, dopo mettere che capo in da cervello che si malato di fantasia. La morte sai che lei è una livella. Un re, un magistrato, un grand'uomo, trasino sto cancello ha fatto un punto che ha perso tutto. La vita è pure un uomo. Tu non ti hai fatto ancora questo conto. Perciò stammi a sentire, non fa ore stive. Sopportami vicino, che te importa? Ste pagliacciate fanno solo i vivi. Noi siamo seri, apparteniamo alla morte. O per far bacco. Imitavo poi anche Renato Rascel a quei tempi, colui che scrisse Rivederci Roma. Ti invidio a turista che arrivi, te bevi e poi te scappi, poi tutto ad un tratto te trovi fontana te trovi che tutto per te, pom pom. C'è sta una leggenda romana legata a sta vecchia fontana, per cui ci c'è buttato in sordina, con signor destino a pate tornare. E mi applaudivano, come voi.